bazar da emozioni di simona trevisani di rimini con grande velocità con grande velocità spingo il tastino della sveglia se potesse parlare mi hanno spinto spesso a cadere sul pavimento ma io non ho mai creduto non mi piego e non mi spezzo schizza via il coperchio e mostro una parte di me le pile senza di loro non vivo sopporto le moleste di un'infinità di impronte il bianco è consumato dal sudore da chi si occupa di me dai tempi della lira ma spesso si scorda di me e la luce sempre meno evidente avvisa la sua dimenticanza anche se è poco quello che ti chiedo ogni giorno ora riposo c'è lo smartphone che suona al posto mio